A tutti i tifosi biancazzurri Un buon Natale e un felice anno nuovo Buon Natale a tutti i tifosi biancazzurri Tanti auguri di buon Natale a tutti i tifosi della SPAL Tanti auguri di buon Natale e felice anno nuovo a tutti i tifosi della SPAL Un magico Natale a tutti i tifosi Spallini Un felice Natale e un sereno anno nuovo a tutti i tifosi della SPAL Ciao a tutti, auguri di buon Natale e felice anno nuovo, Forza SPAL Auguri a tutti i nostri tifosi e Forza SPAL, seguiteci numerosi auguro a tutti i tifosi della Spallo un buon Natale ed un felice anno nuovo auguri a tutti ciao tanti auguri di buon Natale non mangiate troppo che c'è il 29 e c'è il Bari ciao a tutti ciao